fammi vedere come è venuto oh vado a che come è venuto bello adesso Cosa sta? Marinella, ecco il cammino più bello! Cosa, dove ti faccio sedere? Cosa, dove ti faccio sedere? Ti salutiamo, per te! Solo una tua patria Nessuna creatura è bella come te Prega per noi Maria Prega per i figli tuoi Ma perché tutto puoi Abbi di noi pietà Abbi di noi pietà Di stelle risplendente Vincenzi e coronata Sei rimangolata E madre di Gesù Prega per noi Maria Prega per i figli tuoi Abbi di noi pietà Abbi di noi pietà Oh Maria, tu sei la luce del piccolo mio cuore La stella che conduce al porto dell'amore Tu sei sorriso e gioia, tutto sei per me E son tristezza e noia io provo senza te Da quando in voi candidi dal tuo voler guidati Per lunghe le passate in mezzo a me peggarsi Il popolo camoro, ininterrotti cantici da secoli di fa La tua diletta immagine, oh dolce madonna bruna Nel cuore sempre sta Oh candida visione di paradiso Fuga d'alimenti eterni dell'orrore Con la luce della fede Oh mistico Roseto, solleva le amiche infrante Col celeste profumo della speranza Oh sorgente le sue libri dell'amore Raviva gli ali di cuori Con l'onda divina della carità Oh Maria, benedice il popolo di Castanfino E forti sul chiesto le divine grazie E tutti possono gustare la zona che viene da zio Benedice e lumina tutti E suscita il nuovo passione al sacerdozio Benedice i nostri padri, signor Dernesco e signor Brancoso E un ringraziamento a Don Luigi Che è sempre presente per la parola di Castanfino E tutti coloro che si interessano e festeggiamenti il tuo amore Benedice le famiglie Benedice i giovani Benedice i giovani Benedici i panzulli Benedici tutti Sono per trovare la terra Viva Maria Viva Maria Viva Maria Benedice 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.